Come vorrei che non fossero le 6 di mattina, come vorrei non continuare a parlare in rima, ma invece la mente non sa fare altro. Quando vedi che in questa cosa sono reso un carro più scaltro, è un altro, non sono io, una controfigura. Faccio questo freestyle ma solamente nel mandato di natura. E quando sta cazzo di testa di cazzo si fa in disparte, sento che nasce l'arte fuori dagli schemi, fuori dai teoremi, perché noi italiani non siamo mica scemi. Faccio freestyle dai mari ai monti, ma quante stronzate ci racconta Monti sulle privatizzazioni, sulle tasse. Oh, sono tutti politici, no, sono tutte bagasce. Mi hanno rotto i coglioni, fanno solo sbagli e poi per loro non fanno nemmeno tagli. Che vuoi che ti dica? Pazienza, io sto fermo con la macchina perché non ho nemmeno benza. Non è fantascienza, questa è la realtà nostrana. A noi è strana sta cazzo di politica italiana, non me ne fotte un cazzo, non rompetemi i coglioni. Guarda che mi diverto semplicemente con le mie improvvisazioni, al di là di quello che pensano le istituzioni. Sono crazy perché faccio un freestyle da mesi. Vi sento offesi perché non sono abbastanza calmo, perché non sono abbastanza violento, perché non mi chiamo Salmo, perché non faccio testi densi di punchline, non mi chiamo Renzi, faccio solamente quello che mi piace, perché sono così, vivo in paese, dico le cose reali, non me ne frega una sega di quello che ti pensi tu su queste case di strumentali. Io mi esprimo, lo faccio così perché sono fuori di testa come MC. È solamente un altro prologo, tu pensi che non sono fuori, c'ho la laurea da psicologo e non ti basta, e questo è solamente un altro freestyle che ti testa come un tester una pila. E non mi interessa un cazzo se non ho un flow che sfila a stile a chilo, semplicemente che non le scrivo con la birra ma sono le mie idee. Cosa c'è che non va? Non sono un rapper che tu ti aspetti, sono un rapper pieno di difetti ma tu lo ammetti. Gli affetto tutti gli altri rapper del cazzo. Come ha fatto moglie di Bobbitt col suo cazzo.